O gigante e palazzo. Si vai al Museo Nazionale, può vedere lasciato in due giardini o busto e una statua eccezionale che ti guarda passando per vicino. E la statua è Giove, trovata a Cuma, in da Massariro gigante, e fornuta logo a mezzo o pattume, roba canaglio tutta tanta. Fu chiamata o gigante di palazzo, per quello che si è detto poco annante, e è stata voce a voce razza, tra il popolo e i viceré regnanti. O viceré, Don Pedro d'Aragona, a piazzai fuori piazza plebiscita, a do rumanette più stagione e a diventare il popolo amica. Come succedeva per Pasquina, a dei romani ievano in notte e le portavano i bigliettini, a Napoli e mettevano a cassotto. Poi venette Luis della Cerda, che voleva far perdere stupizia, ma facette una figura in merda e fu cuffiata con assai sfizia. Mettette a taglia e 8.000 scute a chi faceva arrestare l'autore, ma la statua non restaia muta e si spagliaia con grande onore. Perciò ne proputtette 80.000 a chi portava a capo il viceré. Pareva una schioppettata di fucile, sta risposta in dusse cose come a che. Ancora più sfiziosa fu la scritta che trovai Raimondo di Arrac. S'antenne rindo cornafitte quando rapettano un brutto pacco. O viceré trovai questo biglietto. Ne che fa o conto d'Arraca? E viene ancora innanzi li getta, magna, beve e poi va caga. L'opera della statua fu stuppata quando il re Giuseppe Bonaparte comandai che a ca fosse portata, per non fare più niente che starte. Ma essa, o giorno dello spostamento, facette ancora trovare un biglietto, che erano vero testamento, per far così l'ordine rispetto. L'asse a capo del Consiglio di Stato, Vracci e Panza a ministri e ciambellani, i peruozzoli o generalata e a Re Giuseppe o riesta in mano. Ha fatto assai ridere lo gigante, tenendo sempre il popolo scetato, e ha fatto pure chiagnere rignante quando si sentivano cuffiate. Mo fa una pena che sto busto sit, mise e scordato in due giardini, pensando a tutto quello che ci ha ritto, facendo una satira fino fine. Se oggi potesse tornare a parlare, quanta cosa tenesse a ricere, e ci potessimo ovvero spassare a sentire tanta fasola e cicera.